Ricordi come raccoglievamo le giunchiglie? Nessun altro lo ricorda, ma io sì. Tua figlia arrivava con le braccia piene, entusiasta e felice, aiutando il raccolto. L'ha dimenticato. Non si ricorda nemmeno di te. E le vendavamo. Sembra un sacrilegio, ma le vendavamo. Eravamo così poveri. Il droghiere, il vecchio Stoneman, stradico, con la pressione che virava al viola barbabietola, fu la sua ultima occasione, sarebbe morto nella stessa grande gelata in cui moristi tu. Fu lui a convincerci. Le comprava sempre, ogni primavera, 7 pence la dozzina, usanza della casa. E poi non eravamo ancora sicuri di voler possedere qualcosa. Eravamo soprattutto smaniosi di convertire tutto in profitto, ancora nomadi, ancora stranieri a ogni nostro possesso. Le giunchiglie erano oro marginale che decorava gli atti d'acquisto, un tesoro scoperto per caso. Vennero da sole e continuarono a venire, come se non uscissero dalle zolle, ma cadessero dal cielo. Le nostre vite erano ancora una scorreria della fortuna. Sapevamo che saremmo vissuti per sempre. Non avevamo scoperto quale fuggevole occhiata dall'eterno siano le giunchiglie, né mai identificato il volo nuziale della più rara effimera, i nostri giorni. Le credemmo una ricchezza inattesa. Non capimmo mai che erano un ultimo dono del cielo. E così le vendemmo. Era un vero lavoro. Sembravamo alle dipendenze di qualcuno lavoranti in un vivaio. Tutti chinavi sotto la pioggia di quell'aprile, il tuo ultimo aprile. Ci chinavamo insieme tra gli strilli sommessi degli steli sfregati, gli umidi ciuffi scossi delle loro vesti da ballo di fanciulle, libellule appena chiuse, umide e lievi, schiuse troppo presto. Ammonticchiavamo le loro fragili luci su un banco da falegname. Distribuivamo le foglie tra le dozzine, foglie lame pieghevoli, flessuose, protese verso l'aria, zinco argentate. Mettevamo ritti i gambi arcisi in acqua di secchio, quei gambi ovali, carnosi, e le vendavamo 7 pence il mazzo. Ferite di vento, spasimi saliti dalla terra scura, con i loro metalli senza odore, una purificazione fiammata del freddo di pietra nella fossa profonda, come se il ghiaccio avesse un respiro. Le vendavamo, destinate ad avvizzire. Il raccolto si infittiva più in fretta di quanto riuscissimo a sfoltirlo. Finì che ne fummo sopraffatti e perdemmo le forbici, dono di nozze. Da allora, ogni marzo, continuano a levarsi dagli stessi bulbi, gli stessi vagiti dal disgelo, ballerine arrivate prima della musica, scosse da brividi tra le quinte dell'anno pieno di correnti, su quella stessa onda lunga del ricordo, palpitanti, tornano per dimenticare te china laggiù, dietro le cortine piovose di un buio aprile che ne recidi gli steli, ma in qualche posto le tue forbici ricordano, dovunque siano, qui, chissà dove, le lame aperte, aprile dopo aprile, affondando sempre di più nella zolla un'ancora, una croce di ruggine. Forse la più bella poesia d'amore del Novecento, scritta da Ted Hughes in memoria della moglie Silvia Plath, che si suicidò nel 1963. E Ted Hughes non scrisse mai nulla, mai più nulla della moglie, fino a pochi mesi prima di morire, nel 1998, quando pubblicò queste stupende lettere di compleanno, che sono un inno d'amore alla moglie morta. E tra tutte queste, Daffodils, le giunchiglie è forse quella più bella e nello stesso tempo più commovente. Nessuno ricorda più
Silvia Plath china a raccogliere questi fiori, a recidere i loro bulbi, nemmeno la figlia si ricorda più di questa cosa. Tutto è destinato a scomparire, ma le forbici, che sono un tipico dono di nozze nel mondo anglosassone, le forbici che furono perse restano nella terra, anno dopo anno, sempre più a fondo nelle zolle, come un'ancora, come una croce di ruggine a ricordare quei giorni, quei fiori, quella donna.